bella a tutti ragazzi sono x pro e in questo nuovo video stiamo qui oggi siamo qui tornati per una sola volta non lo so mi andava di fare un nuovo video il motivo non è molto chiaro ma comunque sia quest'oggi siamo qui che questo è l'importante quindi sistemiamo one second camera the fucking camera oh mamma quella lune di merda non se ne andrà mai quella lune ve lo dico subito perchè la mia madre ha avuto la brillante idea di rigarla e comunque sia siamo pronti per giocare a dead by daylight ucciso dalla luce del giorno non so se la luce del giorno fa così male effettivamente ma comunque sia a meno che tu non sia un fottuto falmer chi gioca skyrim sa chi cazzo è il falmer non penso che ti faccia così male iniziamo subito giochiamo come survivor perchè come kid sono troppo io lo faccio cacare quindi mazzo gli facciamo subito il il mazzo potente perchè iniziamo subito a gioinare se vuoi di fare i video lunghi 4 km anche perchè il chilometraggio di certo non è una lunghezza di misura per un video ma comunque noi lo faremo lungo 4 km di pellicola 5 km di pellicola allora ci abbiamo una negra con gli occhiali blu va bene eeeh non so che cazzo sia eeeh una cinese cinciunchan dusky odin and charnity e se mi metto ready magari partiamo bene allora io ora mi rivolgo a tutti quanti i miei grandissimi fan e la cosa mi fa molto ridere lo so che stai guardando questo video tu si tu esattamente tu stai guardando questo video comunque sia ok guys time's up let's do this live voy in drrrni dankance quindi primo generatore è c'è già qualcuno a ripararlo lo sento lo sento tutto I can't hear you Ah la negretta La negra di merda I lavori più sporchi sempre negri O ai nerd Mai dimenticare i nerd Non sembra che il killer ci stia Anculando più di tanto Oh va Cogliona di merda Dove cazzo vai Campanellina di merda Non me ne frega un cazzo campanellina Oh scappa Mi sto uccidendo le orecchie Me ne sono accorta adesso Filo di puttana campanellina No dio Forse non dovrei bestemmiare Non so neanche se l'ho già fatto Oh io bella Non me ne frega un cazzo Se bestemmio Perché tanto Tanto anche se mi strike erano il canale Ah ne sono fotti niente E questo è il bello E questo è il succo del discorso Oggi c'è anche la beta di Overwatch Però che cosa è successo? Che Blizzard ha deciso di fare una stronza E quindi ha deciso di non far partire i server Della connessione per il confine Non so perché l'ho fatto Non me ne frega un cazzo se il campanellino è dietro di me Ecco Già questo è il suo grande dirlo da mettere nel culo E quindi overvoce non l'ho potuto registrare Volevo registrare originariamente World at War Ma eh eh Grazie Windows 10 per gli aggiornamenti Che mi ha fottuto totalmente Gli ultimi dati prima dell'aggiornamento Ho perso tra l'altro 8 livelli di Dead by Daylight E non posso più accedere alla campagna Cioè il semplice fatto che ha fottuto i registri Grazie grazie E ti muovi Allora Quanto urlo Urlo troppo vero? Non me ne frega un cazzo va bene Ma il killer non sta facendo un emerito cazzo Cioè è utile come un cesso in cucina Ma anche gli altri sono inutili come un cesso in cucina Non vedo generatori Non so Ma che c'è un campanellino da stuparti Non me ne frega un cazzo Lo so di scuro spesso Scappa Ehm Vedete il fatto è questo C'è un fatto Non sono fatto Che non mi piace l'erba Ma comunque sia Ehm Ehm Qua Bello di casa Beh Ehm Ehm Vabbè Ehm Andata così A me non me ne frega un cazzo di salvare i compagni Perché sono una persona totalmente egoista in questo gioco Qua se qualcuno non sta riparando tosco Che bello Mi sono fatto così Copp action Copp Copp in faccia Quando te passo Dammi il merit Ehm Ehm Non so Che cazzo sta andando Prova riparare Sì Prova riparare Intanto c'è sta campanellino lo so Lo so che sei qui pezzo di merda Chianucco lo stesso Perché così mi prendo i bei punti Ah Prendi questa Impasto Ah e c'ho anche il medikit Troie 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 Tutte le troie Schifute Luride Ripariamo Stammero di generatore Muoviti Cinesi di merda Dove vai Ok Così ci muoviamo Tanto campanellina Se viene da lì Uccide prima la cinese E poi me Quindi Sticarsi Sto sanguinando come un maiale Tuo padre è un maiale Chi voglia Chi vuole riconoscere la citazione Grande Ma che cazzo vuoi cinese Vattene via Vai via Non me ne sono accorto Porco dio Non me ne sono accorto Accoglione di merda Di campanellina Dai manca un generatore Dai cazzo Dai cazzo Dai cazzo Gianluca A dove cazzo è Ma porca è lì Non lo so Ma non venire da me Troia Non venire da me Ma che puttana Che è Sta ragazzina Aspetta Dai che La libera Sì la libera Dai cazzo Ah giuro ci sta quello LOL LOL Tosto Andiamo E niente ragazzi Mi sa che questa partita Finisce così Con una grande performance Da parte di Punisher Che sarei io E E nulla Non me ne frega un caso Di aspettare gli altri Io penso alla mia pellaccia E basta 10 9 8 7 6 5 Vabbè 12 secondi No 15 Pesano Dai Proviamo a libera qualcuna Cioè Purti qualcosa Però Dove cazzo L'ha appesa Ah non l'ha appesa Ah rip Eh oh io ce l'ho provato In mia difesa Io ce l'ho provato E non so neanche dove Ah infatti La guerra è già scappato Quindi si Ma questi cazzo Ma stiamo Andiamo Pensiamo alla nostra Perle Insomma Al papvero Siamo alla nostra Perle Ma sì Ma sì Ma sì E insomma Ragazzi Eh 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 Anno Anche questo video È finito Non vi prometto Che ce ne saranno Altri Non vi prometto Che non ce ne saranno Altri Non è vero Non ce ne saranno Mai più altri Ma è comunque Comunque sia Figli di puttana Madonna Anix Pro Power HD Proprio è qui Ancora con voi Madonna 13.000 punti Eh ma sei Eh ma sei Stronzo Allora Eh lui è più Stronzo di tutti Ehm Eh sì ragazzi Perché Non so dove cazzo Sto inquadrando Ma sto inquadrando Beh Non sto inquadrando Ma sto registrando Sì sto registrando Non dovevo Non dovevo fare Sta cosa Parco Eh Eh Ehm Comunque ho visto Questo totalmente A scazzo Cioè Vorrei Che fosse Abbastanza chiaro Come cosa Tovi sblocco Il perk Resilienza Sarva un cazzo E niente ragazzi Ci salutiamo È stato Un vero Piacere E al prossimo video O forse no